Visione del paradiso. Oggi in spirito sono stata in paradiso e ho visto l'inconcepibile bellezza e felicità che ci attende dopo la morte. Ho visto come tutte le creature rendono incessantemente onore e gloria a Dio. Ho visto quanto è grande la felicità in Dio, che si riversa su tutte le creature, rendendole felici. Poi ogni gloria ed onore che ha reso felici le creature ritorna alla sorgente ed esse entrano nella profondità di Dio, contemplano la vita interiore di Dio, Padre, Figlio e Spirito Santo, che non riusciranno mai né a capire né a sviscerare. Questa sorgente di felicità è immutabile nella sua essenza, ma sempre nuova e scaturisce per la beatitudine di tutte le creature. Comprendo ora San Paolo che ha detto: occhio non vide né orecchio udì, né mai entrò nel cuore d'uomo ciò che Dio prepara per coloro che lo amano. E Dio mi fece conoscere la sola ed unica cosa che ai suoi occhi ha un valore infinito. E questo è l'amore di Dio, l'amore, l'amore e ancora una volta amore. E nulla è paragonabile ad un solo atto di pure amor di Dio. O quali ineffabili favori concede Dio a un'anima che lo ama sinceramente. O felici quelle anime che già qui su questa terra godono dei suoi particolari favori. Ed esse sono le anime piccole e umili. Grande la maestà di Dio, che ho conosciuto più a fondo, che gli spiriti celesti adorano secondo il grado della loro grazia e la gerarchia in cui si dividono. La mia anima, quando ha visto la potenza e la grandezza di Dio, non è stata colpita dallo spavento né dal timore. No, no, assolutamente no. La mia anima è stata colmata di serenità e d'amore, e più conosco la grandezza di Dio, e più gioisco per come Egli è. E gioisco immensamente per la sua grandezza e sono lieta di essere così piccola, perché proprio perché sono piccola mi prende in braccio e mi tiene accanto al suo cuore. Oh mio Dio, quanta pena mi fanno gli uomini che non credono alla vita eterna. Quanto prego per loro affinché li investa il raggio della misericordia e Dio li stringa al suo seno paterno. Oh amore, oh regina delle virtù. L'amore non conosce timore, attraversa i cori degli angeli che montano la guardia davanti al suo trono. Esso non teme nessuno, esso raggiunge Dio e si immerge in Lui come nel suo unico tesoro. Il cherubino con la spada di fuoco che fa la guardia al paradiso non ha potere su di esso. O pure amor di Dio, quanto sei grande ed impareggiabile. O se le anime conoscessero la tua potenza.